Cascio Maccheroni sono io, mi rendo conto, ragazzi. Allora vediamo un po' il ritornello, questo qua, perché è bello sentirlo da loro. Questo qua. Oh, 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 voi! Siete grandi! Aspetta. Sì, vuoi dire qualcosa? Sì, innanzitutto dirti grazie perché come Sì. dicevo prima ci ha regalato un pezzo del suo nuovo lavoro e volevo dire che non so quanti ragazzi, un attimo di calma, non so quanti artisti sono disposti a bruciare si fa per dire tra virgolette un loro brano in una performance così. In genere si aspetta sempre, Franco l'ha fatto per voi, ecco perché io dicevo prima la semplicità, la modestia, ma soprattutto l'amore che ha per voi lo si vede in queste piccole scelte, che poi è una scelta importante. Vi ha regalato un pezzo. Ora c'è, perché sono intervenuto non soltanto per dire questo. Io volevo dire al dottor Bosso che è qua. Dopo la cantiamo. Perdonatemi ragazzi, abbiamo dei problemi. Mi dispiace, scusate. Ragazzi. Io vorrei salutare il pubblico da casa. Sì, ecco, e c'è un caro amico che mi sta guardando perché da poco che è stato operato. Io gli mando veramente un bacio per lui e tutta la sua famiglia, per Antonio, per Tonino, che attualmente della Mass Music è stato operato e ci sta guardando. Ciao Tonino. Ciao Antonio, ciao, auguri, in bocca al lupo soprattutto. Ragazzi, allora dicevo, ci è stato chiesto di abbassare l'impianto. Perdonate? Sì. Facetemi parlare 2 minuti, Come si fa a parlare? Devo comunicarvi una cosa importante. Abbiamo il responsabile dell'ente fiera. Ragazzi, forse non vi è chiaro il discorso. Gino, che è stato? Ci vogliono far chiudere. Dai, no. Ragazzi, no, calma. No. Purtroppo. Ora no. Ora basta. Ed è no. Solo no. La risposta è questa. No, c'è una cosa, ragazzi. È la prima volta che l'ente fiera apre, scusatemi, vado a sta zitto 2 minuti. È la prima volta che l'ente fiere apre a questo tipo di manifestazioni. Noi ci auguriamo che l'anno prossimo si possa trovare un'intesa con strutture diverse per far vivere contemporaneamente sia gli espositori che gli artisti. Franco, non gesticolare perché devo... Allora, cortesemente, se possiamo dai una fascia, Luca. Una fascia, chi gliele regala una fascia a Franco? Sì. Ma quali vendono le fasce? Eccola qua. No, la bianca, se è possibile. La nera la conserverà nel cuore, ecco qua. La nera sì, la conservo. Questa qua bianca. Allora, grazie. Possiamo cortesemente abbassare un poco l'impianto? No, per quanto riguarda qua sopra. Lasciamo un po' alto per quanto riguarda Franco perché ha bisogno di seguirsi. Ecco qua. Dottore, noi è lì il responsabile, ragazzi, però vogliateli bene, lui fa soltanto il suo lavoro e vi assicuro che è un grosso professionista, lo fa bene. Noi cercheremo di essere al suo pari. Gino! Professionalmente abbasseremo. Sei rimani? Grazie. L'applauso possiamo farlo. Franco Ricciardi. Una vita semplice combinata. Vai! Occhi ruffiani, un fisico bestiale, un solo modo da amare, sei bella da morire, ma che dove sei? Sai dimmi tu chi sei? Figlia, banana, soltanto un pensiero, la tua cuore, stracciata, la vita si è perduta e non ti può fermare. Un altro già ci sta, quella poca vita, lei ancora non lo sa, ma tu chi sia? La vita è semplice combinata, un po' signore, un po' puttana, un po' quando staccare prezzo, niente amore, solo sesso, e che non so figli papà, e chi me la innamorare, e chi piace il padrone, e poi se fa papà, se vedo se mi passa qua,
bella signora, e manna sconna ancora, areta stu perdona, un l'occhio infusa. Signora, areta stu perdona, da penombra, sta vita, e tu non si accorta e tutti i miei collati. Cerchi di immaginare, se non da chi lo sa, se ti divertirai, ma tu sì, la vita è sempre scombinata, un po' signora, un po' puttana, quando al nostro caro prezzo, niente amore, solo sesso, e che non so figli papà, e chi mi va a innamorare, e chi piace il padrone, e poi so papà, dove che sempre passa qua, bella signora, e manna sconna ancora, areta stu perdona, con l'occhio infusa, vede voi, la vita è sempre scombinata, un po' signora, un po' puttana, e che non so figli papà, e chi mi va a innamorare. Ah, una vita è sempre scombinata, un po' signora, un po' puttana, e che non so figli papà, e chi mi va a innamorare. Ah, una vita è sempre scombinata, un po' signora, un po' puttana, quando al nostro caro prezzo, niente amore, solo sesso, e che non so figli papà, e chi mi va a innamorare, e chi piace il padrone, e poi so